Ricordami dei bloccati sul telefono che non mi chiami più almeno Ma dove vuoi? Ma io mi faccio la foto, vedi se devo cucire No, se ci pari al tavolo è vero, se ci tira Ma tu pensa che... Ma su quello, ci siamo finiti le camere d'aria Per me che non chiamate la pegume In vera si spera che spara per aria Oh, grazie a tutti spallonata la gomma, ha rotto un raggio, casco da buttare sempre bella mettiamo un attimo, non mettiamo pressione buoni, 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 buoni buoni, buoni buoni, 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 bu abbiamo la strada oppure facciamo il taglio sotto eccoci qua freddo neve spingiamo la bici guardiamo il lato positivo se sono pulite le gomme io penso che dovrebbe mancare 50 metri di slivello 50 metri di slivello ma però andiamo piano piano così rimaniamo anche abbastanza compatti se no aspettarli su dopo è un casino c'è vento la fai la fai ok C'è il livello che si tiene la vicina C'è il livello che si tratta C'è il livello che si tratta Con il tempo migliora con il tempo come il vino Però così risparmia batteria giusto Fino in fondo Non sarà dura Non sarà dura Alla avanti è fatta Questa si spinge bene Un video epico verrà Forse Ma qui c'è l'atto sole Com'è che c'è la neri? Daieee Ultimi sforzi ragazzi Oggi è veramente tosta Trampi ovunque Beh Forse la salviamo Oh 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.